siamo pronti per il decimo raggruppamento. Noi lo chiamiamo dei levrieri, da cacciatori della lepre. Gli inglesi lo chiamano sighthound perché cacciano con la vista. I tedeschi lo chiamano windhund perché sono i cani disegnati nella galleria del vento, o veloci come il vento. Giudice dei giovani levrieri, siamo pronti quindi ad accogliere con un applauso Daniele Poltri dall'Italia. Ed ecco a voi Greyhound, Orzoi, levriero afghano, Whippet, piccolo levriero italiano. Cani selezionati per la caccia in velocità sono ottimi compagni di vita. Questa musica ci ricorda un po' l'Irlanda, musica celtica. C'è anche una razza irlandese che però non è presente in questo momento. Greyhound, levriero russo o Borzoi, levriero afghano, razza tutelata dal Regno Unito. Whippet da Whip, frustino. E piccolo levriero italiano. Greyhound, portato in Inghilterra dai crociati di Riccardo Cuor di Leone, Richard Lionheart. Borzoi. Il levriero degli zar, dalla Russia. Il levriero della tribù dei Kirghizi, il levriero afghano, Afghan Hound. Il Whippet, razza selezionata a partire da Greyhound di piccole dimensioni, scartati dalle classi più nobili, probabilmente accoppiati con piccoli levrieri italiani e qualche terrier, dai minatori inglesi per le corse sul mezzo miglio. È l'unico levriero di umili origini. Piccolo levriero italiano, pensate che sulle piramidi di Nefertiti e Nefertari sono rappresentati cani che ricordano questa razza, razza famosissima già all'epoca dei Cesari nella Roma antica, impero romano, è quella del piccolo levriero italiano. Il nostro giudice Daniele Poltri è pronto per dirci i tre vincitori, il primo dei quali dovrà disputare a breve il Best in Show della giornata giovani.
Per cui terzo posto, piccolo levriero italiano. Secondo posto per Greyhound. Whippet sul gradino più alto del podio. Grazie al nostro giudice Daniele Poltri, complimenti ai vincitori. E siamo pronti per presentare i migliori di razza dell'ultimo raggruppamento della giornata. Decimo raggruppamento, quello dei levrieri, che sarà giudicato dal nostro giudice al